Bene, oggi giro dei folli, salita verso Sanda Motocross dalla croce di Castagnabuona. Buona fortuna ai due pazzi. E questo è il pezzetto che ti ricordavi, eh? Sì, questo qua è il pezzettino che ti fa passare la voglia. Guarda che sono fino lì, eh? No, sì, ma l'hanno fatto comunque. Sono saltati sulla destra, di qua. Se vai di qua lo fai, eh? Però devi essere molto bravo. Sono stati a destra e sono andati. Stando a destra. Sai cosa ho paura? Di scivolare lì? È stato quel pezzo lì che io mi sono fermato. Il salto là. Fino lì ci sono arrivato. Senti, Però mi sono fermato. con calma ci provo, però dammi di 70. Lo so bene che devo andare a destra, ma mi è scivolata. Sto di qua, così se vuoi provare. Dimmi se vuoi provare che sto fermo. Io mi fermo perché se mi scivola la ruota mi spacco. Ma sei matto. Però qui, vedi, fino qui sì. Poi sono sceso qui e poi sono andato. Ma poi dopo vai, guarda Ma che gli altri sono andati, sono passati 4 ruote, guarda. Sì, lo so. Ma sono matti. L'hanno presa in tanta velocità, eh. L'ha presa molto forte. Sembra assurdo, ma devi prenderla forte. L'hanno presa con tantissima velocità, conoscevano già il percorso e si sono messi davanti. E lì anch'io lo conosco, ma non ho il coraggio di farla. Vabbè, ma anche bagnato adesso. Poi oggi è bagnato, Non Cristo. è il caso. Perché la ruota scivola sul bagnato. Vedi che quando c'è stato di stare a destra si è scivolato così. Appunto. Se non ricordo male sono finiti i casini. Vuoi una mano?